Addio, mia cara Jo. Come una farfalla il mio sguardo si è posato sul tuo bel visino nel momento che mi hai lasciato. Incredulo, trepidante, ansioso. Ho assistito al tuo distacco da me. Avrei voluto in quell'attimo fermare il mondo, fermare il tempo, gridare a tutti il mio dolore, convincermi che era solo un sogno e non quell'amara, crudele realtà che portava il fiore della mia vita fuori dal giardino della mia esistenza, sul quale era scesa la sera. La mia prima triste sera, senza la mia Jo. Dopo tanti lunghi anni, la mia vita è precipitata verso la sera, verso la morte, che ha ghermito come un fulmine te, mia cara, meravigliosa, indimenticabile Jo, cancellando le tue belle immagini, luminose e chiare, felici e allegre, spensierate proprie della vita, facendole rotolare verso l'oscurità eterna e la desolazione che connotano la morte. Tu mi dirai: a che serve piangere? Io debbo piangere, perché ti ho voluto tanto bene. E il pianto è l'espressione dell'amore che sentivo per te, e non mera disperazione. Addio, mia bella e cara Jo. Tu sei per me quel fiore stupendo che si è appassito, scomparendo nella fredda e nera terra, in quel misterioso e bellissimo cerchio d'amore che iniziamo a disegnare tanti anni fa. Ora io vivo nella solitudine, nella quale grido e piango, soffocandomi parole e lacrime in gola fino al singhiozzo, e poi al silenzio, nella rassegnazione, nel ricordo del tuo bel volto, dei tuoi occhi, del tuo sorriso avvincente, dell'immagine incancellabile del momento in cui sei volata in cielo, lasciandomi bloccato alla ricerca di un perché senza risposta. Dio, aiutami.